Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleeuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo. Buon pomeriggio da parte di Franco Segreto, replay da Teleeuropa Network per questo 7 giugno 2018. È una trasmissione speciale, poi nella seconda parte apriremo i telefoni 0984 84 17 20, questo è il nostro numero telefonico sul quale si può intervenire, e nella prima parte tratteremo naturalmente quella che è la situazione dello stadio San Vito Marullo in questo momento, e poi nella seconda parte vedremo gli highlights della sconfitta del Cosenza di ieri sera a Bolzano contro il Südtirol per 1-0, una pugnalata alle spalle incredibile, una partita che Cosenza praticamente ha meritato sul campo non di pareggiare ma di vincere. Così non è stato, perché il portiere Offredi ha fatto delle ottime parate. E poi c'è stato questo gol di Cia, ex giocatore della Triestina, nei minuti di recupero, quindi una scudisciata in pieno viso, una pugnalata alle spalle per il Cosenza, che adesso deve, nella gara di ritorno che si giocherà, lo ricordo a tutti, domenica prossima alle 20:30 al San Vito Marulla di Cosenza, vincere con un gol in più, quindi 2-0. Ricordo che i gol segnati in trasferta eventualmente non valgono il doppio, nel caso di 2-1 per il Cosenza si andrebbe poi ai tempi supplementari. Quindi il Cosenza, lo ripeto ancora una volta, dovrà vincere, come speriamo tutti, con un gol in più. E per parlare dello Stadio San Vito, di quello che sta succedendo, delle riunioni che sono in corso, che ci sono state e che ci saranno, vi presento, e grazie per l'invito, Luca Giordano, responsabile della sicurezza del Cosenza Calcio. Ci dirà cosa bolla in pentola, perché sold out tutto lo Stadio San Vito fino a questo momento, rimangono chiuse alle 15:20 ancora la curva nord e mi pare la tribuna B coperta. E poi c'è il nostro opinionista Aldo Cenamo. Grazie Aldo. Salve. Perché anche tu so che hai delle notizie. Stiamo aspettando poi Franco Gagliardi, col quale nella seconda parte parleremo di quello che è successo dal punto di vista tecnico-tattico allo stadio Druso di Bolzano. Allora, partiamo subito. Io direi di metterci in contatto con Filippo Veltri. Ringrazio in regia Enzo Leonetti e ringrazio alla Camera Michele Cava, e poi ci sarà Luca Chito e Giuseppe Costanzo alla Messinone. Allora, possiamo partire, possiamo dire, Giordano, come stanno effettivamente le cose, quello che bolle in pentola nel frattempo? Beh, diciamo che l'evento che stiamo per disputare al San Vito è un evento che da parecchi anni non ha avuto altri precedenti, perché la richiesta di pubblico che abbiamo avuto in questi anni è stata, diciamo, di gran lunga inferiore ai numeri che si prospettano per questo evento. Quindi sì, alcuni settori dello stadio chiusi da tempo, la concomitanza dei lavori di adeguamento che il Comune ha intrapreso nel mese di novembre e che sta ultimando, hanno fatto sì che diciamo, anche una parte di burocratica e di collaudi vanno necessariamente eseguiti sulla struttura per consentire l'apertura di questi settori che sono stati interessati dai lavori. La Commissione di Vigilanza si è già riunita più volte, in ultimo anche stamattina preliminarmente alla, diciamo, verifica della chiusura del termine dei lavori fatti dal Comune. Ha già espresso un orientamento favorevole, che è anche quello dell'ordine pubblico, perché sullo Stadio San Vito, diciamo, insistono due cose principalmente quando si intende aprire un settore o quando vengono fatti dei lavori di adeguamento. La prima è quella strutturale, che appunto è di competenza della Commissione di Vigilanza, la quale anche nei giorni scorsi ha lavorato anche di notte. Sì. E la seconda è quella poi della gestione dell'evento e quindi delle misure organizzative che si devono mettere. Prima di andare avanti ti interrompo un attimo, Luca, perché abbiamo al telefono Filippo Veltri che interviene. Scusatemi, ma io non vi posso vedere perché mi trovo in tutt'altra parte.
Quindi se mi dite innanzitutto un buon pomeriggio a tutti, chi c'è in studio che io non lo so. C'è Luca Giordano, responsabile Buonasera, della Luca. Salve, e Filippo, Aldo salve. Genna, mi stiamo aspettando poi per la parte Ciao Filippo. della seconda parte anche Franco Gagliardi. Stavamo parlando di queste situazioni che si è venuta a creare, di queste riunioni, ci stava dicendo Luca Giordano, caro Filippo, che si susseguono ora dopo ora per la riapertura, un'eventuale riapertura della B coperta che al momento rimane chiusa, così come la curva nord. Però potrebbero esserci, diceva Luca Giordano, degli sviluppi in serata o al massimo domattina. Siamo già a venerdì però domani mattina. È il vero. Insomma, non lo so. Purtroppo Filippo, come dicevo, diciamo anche il pubblico che l'affluenza a cui stiamo assistendo non ha avuto altri precedenti, quindi già abbiamo provveduto di concerto con l'amministrazione comunale che ha realizzato dei lavori, con la prefettura tramite l'organismo preposto che è la commissione di vigilanza, con la disponibilità della società del Cosenza Calcio che segue costantemente l'evolversi di questa situazione. Abbiamo già ottenuto l'apertura della B scoperta, la quale diciamo, ha visto terminati i lavori. E anche i biglietti. E anche i biglietti che vanno via in pochissime ore, non c'è il tempo di prenotarli, non c'è il tempo nemmeno di settare il sistema di vendita perché risultano già sold out i settori. E su questo come dire, stiamo andando tutti nella stessa direzione questa volta. È chiaro che c'è un tempo, come dire, un tempo per fare questi collaudi, per verificarli e per far sì che appunto in sicurezza con diciamo, tutte le autorizzazioni e le verifiche del caso si possano aprire i settori. Io purtroppo in questo momento posso rassicurare il pubblico che sia i lavori sia gli organi competenti lavoriamo insieme alla società, lavoriamo in maniera sinergica per la risoluzione della problematica e per la riapertura di questi settori. Benissimo, Filippo, allora cosa vogliamo dire? No, allora a Luca so come lavora Luca. Cioè, l'Italia è un paese molto strano, Sì. È un paese stranissimo, perché io non capisco come sia possibile che venga data l'autorizzazione al Crotone a giocare in quello stadio. Perché qua dobbiamo essere chiari fino in fondo ed ognuno si assume la responsabilità di quello che dice. Come è stato possibile che il Crotone giocasse in quel tipo di stadio? Com'è possibile che ieri sera abbiamo assistito alla partita in cui i tifosi del Cosenza e quelli del Sud Tirolo erano gomito a gomito? Io non capisco perché tutte queste difficoltà invece accadano a Cosenza. Questo io non lo capisco, qualcuno me lo deve spiegare in maniera chiara, perché altrimenti ci sono due pesi e due misure. Due pesi e due misure ed è intollerabile tutto questo. Vai Aldo. Ti volevo dire una cosa, guarda, io non ho nessuna difficoltà a dirti che io sono in perfetta linea con te, nel senso che è vero che ci sono tutto quello che si muove in armonia, comune, prefetto, questore, società, perché io penso che alcuni adempimenti vanno fatti, però la domanda che mi pongo io e la pongo a tutti i tifosi, ma se dal Bolzano non arriveranno che 5, 6, massimo 10 persone, se il pubblico sarà tutto cosentino, se saranno 18.000, 17.000, non sappiamo, tutta questa preoccupazione che devono esserci anche gli spigoli della tribuna oppure un chiodo che probabilmente è messo male, faccio degli esempi, dice possibile che non si riesce ad avere una sburocratizzazione immediata per poter dare alla società, a tutti quanti i tifosi di acquistare il biglietto in tempo? Cioè voglio dire, ma questo stadio di San Vito non è di meno degli altri stadi, è uno stadio non dico perfettamente messo bene, però è uno stadio dove 15.000 persone ci possono il campo, scusami, lo stadio di Crotone, come dici tu, è uno stadio che probabilmente si giocava in Serie A, probabilmente il Crotone la prima giornata ha dovuto giocare fuori casa, ma poi ha giocato in uno stadio che il San Vito è un fiore all'occhiello rispetto a quello, non per offendere lo stadio. Voglio dire, adesso cerchiamo di raggiungere l'obiettivo e quindi il prefetto, il questore, il comune, ai quali va il nostro appoggio, il nostro seguito.
C'è scasso di essere un pochino più elastici rispetto agli sforzi che stanno facendo i tecnici della società, del comune, per cercare di dare oggi, stasera, la possibilità che domani mattina i tifosi vanno ai botteghini e prendono i biglietti. Questa Filippo, è la mia posizione. sentiamo Filippo. Ma non è questione di essere elastici, scusatemi, perché ieri sera gli occhi li abbiamo avuti tutti per vedere. Torno a ripetere la domanda. Perché ieri sera nella città di Bolzano, che fa parte dell'Italia ancora, una volta faceva parte dell'impero austro-ungarico, ora fa parte dell'Italia, Bolzano, da città italiana, i tifosi del Cosenza, che erano 400, erano gomito a gomito con quelli del Sud Tirolo. Perché là è potuto accadere e a Cosenza no? Qualcuno me lo deve spiegare. Ma non ce ne sono tifosi, non ce ne sono, Filippo, il problema è che non ci sono tifosi che vengono da Bolzano, c'è una decina, 20 persone. Aldo ha fatto una domanda, Filippo. Cerchiamo di far rispondere al responsabile della sicurezza come la inquadra Luca Giordano. Filippo ha ragione, erano gomito a gomito, i nostri con i loro. Stavo dicendo la stessa cosa, Franco. Allora lui dice perché a Bolzano sì, a Cosenza no. Vediamo se Luca Giordano ha una risposta. Allora Filippo, sicuramente accogliamo la tua esternazione perché è un po' quella di tutta la città, quindi anche io come responsabile della sicurezza mi sento in dovere di rispondere su alcune cose. Dall'altro lato bisogna anche vedere questo, sicuramente le dinamiche delle tifoserie non possono essere paragonate, quelle che abbiamo visto ieri in Alto Adige, con quella cosentina che anche senza la presenza di tifoseria ospite, di tifoseria di contrasto, ha dimostrato di essere una tifoseria molto calda, ha dimostrato di avere pronta alla protesta, ha dimostrato anche che tra di loro, tra diverse fazioni, non corre buon sangue. Quindi questo lo dobbiamo dire. La struttura stadio San Vito è una struttura realizzata, ha iniziato il suo esercizio alla fine degli anni 60, quindi è una struttura un po' particolare, complessa e vetusta, fatta di cancelli, fatta di corridoi, di porte, di altre cose dove io in questi anni, ormai sono diversi anni, tu mi conosci bene che lavoro per la sicurezza del Cosenza Calcio, saranno 7, saranno 8, io ho visto non solo le commissioni di vigilanza o le riunioni in questura che si stanno svolgendo in questi giorni, ma anche negli altri anni passati ho visto dei professionisti seri che hanno, come dire, avallato dei lavori, hanno validato dei progetti, li hanno verificati e li hanno portati avanti. Quello che succede nelle altre città, che non è solo quella di Crotone, io posso riportare anche altre città della Sicilia, altri stadi che sono in condizioni veramente come dire, lontane dalla nostra, non posso dire cosa succede nelle commissioni di vigilanza, però posso assicurare che su Cosenza anche i risultati, le statistiche, la sicurezza che si è attuata in questi anni ha portato dei risultati. Noi adesso la nostra volontà sì, è quella di vedere questo pubblico, di vedere gremito lo stadio San Vito e ti assicuro tutti i telespettatori che stiamo lavorando in questa direzione. Se occorrono dei tempi per consultare un progetto, per verificarne la corretta attuazione, gli enti che sono qui a Cosenza lo stanno facendo e non per questo poi anche in Calabria stessa Cosenza viene vista come una città, come dire, un po' modello, un po' nordica. Sicuramente ci sono i problemi di cui tu hai parlato prima. Abbiamo visto ieri i tifosi nostri che erano a fianco a quelli del Sud Tirolo. Abbiamo visto anche a San Benedetto del Tronto una situazione diversa, ma ti assicuro che non è solo da considerare, se rispondo anche, mi collego anche ad Aldo, che non è solo da valutare se vengono tifosi ospiti oppure no, ma è da valutare come i nostri tifosi si porrebbero in caso di situazioni un po' critiche, sia nei confronti dei tifosi
ospiti che dovessero sopraggiungere allo Stadio San Vito. Al momento, dato di stamattina, avevano acquistato in 2 e quindi a due tifosi dobbiamo garantire la massima sicurezza e anche come Luca, si porrebbero loro. Facciamo chiudere a Filippo, Ma infatti il problema non è tuo, Luca, che tu fai il tuo lavoro e lo so solo io come lo fai. Il punto io torno a ripetere. Il punto tornare perché voglio dire, le autorità che sono preposte a questo tipo di salvaguardie, diciamo, se lo pongono però il problema che se non c'è l'apertura di questi spazi del Marulla, voi, tutti quanti noi, domenica pomeriggio ci troviamo di fronte ad un altro tipo di fenomeno. L'emergenza nell'emergenza. Persone che cercano di entrare allo stadio senza biglietto. Voglio dire, questo problema qualcuno se l'è posto o non se l'è posto nessuno. Sì, questo è un problema giustamente che ha sollevato Filippo, che è di notevole importanza per la sicurezza, giustamente. C'è, Filippo, una richiesta, da quello che mi dicono, ma Luca è qui e quindi lui sa più di noi, fortissima anche della periferia, c'è gente che viene dalla periferia per venirsi a fare il biglietto, ci sono anche i posti dove si vendono, però la periferia sta rispondendo alla grande, vuole venire a vedersi questa, per cui tu giustamente dici, ma se questi verranno al San Vito e non hanno il biglietto per entrare alle porte, che succede? Un macello? Allora bisogna trovare il modo, stasera o domani mattina di sensibilizzare, ma lo sono già sensibilizzati, il prefetto, il questore e il comune, di aprire questi spazi, di trovare il modo i lavori ci sono, anche gli operai ci sono, gli operai sono al San Vito e stanno lavorando, per cui il tempo necessario c'è, però i tempi stringiamoli, andiamo al sodo, apriamo la curva nord e la tribuna B in alto e arriviamo a 18.000 e serve anche alla squadra per avere un catino, il San Vito deve essere un catino, deve essere. Posso chiudere e poi vi lascio? Sì, prego. Manco della squadra. Vi dico la verità, perché se volete vi dico la mia, i partiti si vincono sul campo. Ho capito, però il pubblico... Fallo finire, Aldo. Lo vedremo, 18.000 o 20.000 non mi interessa. A me c'è un punto che qua ovviamente gli ospiti che tu hai non sono quelli che devono rispondere, sono altri che devono rispondere, non Cennamo o Luca. Il punto è l'identificazione della città di Cosenza, della tifoseria di Cosenza, che praticamente sono visti con un occhio particolare. Allora qualcuno mi deve spiegare, visto che però i dati sono quelli che ha detto Luca poco fa, cioè che incidenti non ne sono successi e che è successa quella scaramuccia fuori casa fra gruppetti è successa ad Andrea, mi pare, della nostra tifoseria. Vorrei capire in base a che cosa viene scelto Cosenza come un punto dolens in cui ci vuole un'attenzione maggiore, in cui se vengono 2, 3, 300, 3.000 tifosi avversari devono essere salvaguardati in un certo modo, mentre a Bolzano 400 tifosi del Cosenza non vengono salvaguardati in nessun modo, perché io non ho visto neanche uno steward ieri sera della società del Sud Tirolo, neanche uno steward che divideva le opposte tifoserie. Questo è il punto. A me non mi interessa se su 18.000 se il Cosenza vince o se il Cosenza perde. Il punto del mio ragionamento in questo momento è un altro, ed è questo. Che non è possibile che questa storiella vada avanti ormai da anni. Vada avanti da anni. Va bene, abbiamo capito perfettamente, Filippo, faremo il nostro dovere, cercheremo di metterci in contatto poi telefonicamente anche con qualcuno delle istituzioni per capire quello che in effetti succede. Grazie per essere intervenuto. Allora Luca, mi pare che è stato chiaro, insomma, Filippo ha detto che ci sono delle cose che succedono solo a Cosenza. Io per la verità ne ho parlato anche spesse volte in maniera cordiale, che saluto col dottore Gerardi della Digos, l'ho invitata ad una riunione anche con noi della stampa eccetera, proprio per capire alcune dinamiche, perché poi se c'è l'osservatorio nessuno può dire niente. Come sosteneva Filippo, se c'è praticamente una società a rischio, una tifoseria a rischio, come diceva Filippo che è stata ed è quella del Cosenza, allora chiaramente bisogna pigliare per motivi di sicurezza, e qui io sono d'accordo con i preposti naturalmente delle istituzioni, che bisogna prendere naturalmente delle precauzioni. Detto questo, ecco, ci stanno telefonando, mi stanno arrivando un sacco di mail e di messaggi, poi parleremo anche dei diversamente abili, perché vogliono sapere quando sono pronti i biglietti, quando si può fare eventualmente la richiesta in società per avere il biglietto.
Volevo capire, ecco, come tu sei positivo, cioè questa situazione si può aprire, secondo te si aprirà questa tribuna bicoperta, questa curva nord, perché so che anche oggi pomeriggio con la dottoressa Greco in prefettura dovrebbe esserci, ce lo suggeriva il nostro direttore, è appunto una riunione, quindi le riunioni praticamente sono a getto continuo. Come la vedi tu, ecco, come responsabile della sicurezza? Io sono più che positivo, anche perché i lavori, il Comune che tuttora diciamo, sta svolgendo allo stadio, anche ieri mattina, non appena diciamo, ricevute queste notizie di alcuni dettagli che mancavano, quindi diciamo, la parte importante e fondamentale, e l'hanno vista tutti i tifosi che frequentano il San Vito, è stata realizzata. Quindi, sono più che fiducioso, si tratta di ore, ripeto, non posso dare la garanzia perché non mi spetta come competenze, cioè non è nostro. Diciamo che in linea di massima si va verso l'apertura sia della bicoperta che della curva nord, quindi è una questione di ore. La società, anche stamattina sentivo il presidente Guarascio che mi dava ancora indicazioni nel senso di dare disponibilità ad eventuali adeguamenti, approntamenti gestionali che magari il Comune non riesce per questioni diciamo, amministrative a fare, ha dato anche la sua disponibilità privata ad effettuarlo. Quindi, benissimo, andiamo in pubblicità, restate con noi perché è molto interessante, poi apriremo i telefoni, sentiremo poi Emanuele Giacoia, anche il suo pensiero subito dopo e poi apriremo i telefoni. Linea alla rete, pubblicità, grazie, restate con noi. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleeuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo. Seconda parte di Replay, nel frattempo ci ha raggiunto Franco Gagliardi, grazie Franco per aver accettato il nostro invito, perché si parlava di sicurezza, si sta parlando in sostanza di quello che bolle in pentola per quanto riguarda la sicurezza dello stadio e di una possibile apertura della curva nord, perché c'è una richiesta incredibile di biglietti, e della tribuna B scoperta. Sono stati venduti al momento 11.500 biglietti, quindi sold out in tutti i settori dello stadio. Si aspetta da un'ora all'altra, come diceva Luca Giordano, responsabile della sicurezza del Cosenza Calcio, l'apertura della tribuna B coperta, così come della curva nord. A quel punto, caro Luca, si andrebbe intorno ai 18.000 spettatori. E siccome Filippo Velti ha posto il discorso prima, se così non dovesse essere, speriamo di no, ma mi auguro il contrario, che poi la gente viene allo stadio, quindi ci sarebbe anche un problema di sicurezza per quanto riguarda un eventuale ingresso. È pur vero che Cosenza su Di Tirol e su Rai Sport alle 20:30 in diretta, però una cosa è vederla dal vivo una gara e spingere la squadra, voglio dire, verso Pescara, è una cosa invece vederla sul divano in televisione. Nel frattempo, se riusciamo a metterci in contatto con Emanuele Giacoia, io volevo sentire anche quello che è la posizione di Franco Gagliardi, perché finora si è parlato solo di questo, di sicurezza, di questa spinta dei biglietti, di questa spinta per aprire praticamente la bicoperta e la curva nord, proprio per come dire, permettere a tanti tifosi anche della provincia di assistere a questa gara contro il Sud Tirolo. Ma io ritengo che sia una partita che deve essere vista da tutti. Bravo. Nella provincia, e anche le forze dell'ordine, sono convinto che hanno sempre dato il loro contributo, devono fare di tutto e di più per poter permettere ai cittadini di essere presenti a un evento così importante. Un evento, allora, ci sarà sicuramente da parte della popolazione di Cosenza un grande rispetto verso il lavoro dell'ordine, che viene sempre svolto nella maniera migliore. Io mi appello ancora di più a quelli che devono eventualmente permettere la visione di questa partita a tutti, di impegnarsi oltre le cose che fanno di solito, perché un evento del genere a Cosenza manca da tanti anni. Un evento che potrebbe portare a Pescara per vedere una città, la città di Cosenza, proiettata a poter partecipare al prossimo campionato di Serie B. E allora un piccolo sforzo, con la compiacenza di un territorio che ritengo debba dimostrare maturità. Io ne sono convinto che in questa occasione lo dimostrerà.
di poter assistere a qualche cosa che manca da tanto tempo e che la gente vuole che si veda. Benissimo, come l'hai vista tu la partita di ieri sera? Poi faremo vedere gli highlights più tardi. Non so cosa avete detto, io mi sono speso. No, non abbiamo parlato della partita, abbiamo parlato solo di un problema di sicurezza. Io con l'occasione per dire, mi dovete scusare perché non ho mantenuto per la prima volta un mio impegno preso No, da assolutamente. però sono stato frastornato, sono in una campagna elettorale e Giovanna vabbè, non ne parliamo di politica, parliamo di calcio. Fatemi fare un po' la gagliardella. Parliamo di calcio. Perciò aspetta Franco, forse abbiamo la telefonata, no? Ancora no. Ah, c'è la telefonata, vediamo se c'è il nostro Emanuele. Pronto? Pronto, ti sento. Sì, ti sentiamo benissimo Emanuele, grazie per aver... Parliamo di calcio, ma con molta amarezza, perché io non sono calabrese, ma sto in Calabria da quasi 60 anni. Sì. E seguo con molto amore, dico la parola giusta, tutte le squadre calabresi. Ieri sera si è chiusa una grande amarezza perché quel finale cretino per quella rete presa così al 90° minuto, quando non solo pareggiare ma si doveva vincere. Ma io sto seguendo il vostro discorso sulla sicurezza. Sì. Io seguo quello che diceva poc'anzi l'amico Aldo, il mio vecchio amico, vecchio in senso di Aldo Cennamo. Grazie, Emanuele, grazie. Ecco, Cennamo, ciao. Lui parla di non più di 10 persone, ma scusate la mia impresa, i tedeschi, scusate se faccio questa specie di razzismo, al contrario, ma naturalmente sto scherzando, non arriveranno neanche i 10. Se qui c'è una partita e non se ci fosse il festival della polenta probabilmente verrebbero tutti quanti, perché al massimo stiamo finendo soltanto un festival che so io dell'Anduia. Io credo che questa discussione sulle curve credo che si raddrizzi. Io conosco il prefetto, è una persona straordinariamente gentile, a modo, vero. piena di buonsenso. Se è un problema di ordine pubblico, nel senso che ci stiano squadre di tifosi avversari che si capito, non credo, perché come si diceva, se non saranno 10.000, ma saranno 11.000 anche di più. Soltanto io suggerisco una cosa nel mio piccolissimo, se non si raddrizza questa storia delle curve, scusate il bisticcio di parole, pensate anche a mettere dei maxi schermo, che comunque io metterei anche se le curve si apriranno, che la folla sarà enorme, l'attesa è spasmodica, è straordinaria. Vero. Luca Giordano, una risposta e poi chiudiamo con Emanuele. Sì. Fatto una bella proposta. Noi sì, più che altro diciamo cose che abbiamo ripetuto poc'anzi, le quali accogliamo favorevolmente, anche il fatto degli schermi dovrà l'amministrazione comunale prevederli. Noi come società ci aspettiamo il 12° uomo in campo, quindi ci aspettiamo il sostegno come dire, vivo, non teleferico dello Stadio San Vito, perché credo che dobbiamo giocarci questo 1-0 che abbiamo subito ieri sera, in realtà è uno 0-0, perché lo compensiamo già, lo dovremmo compensare col pubblico, almeno in questo momento possiamo dire che lo possiamo compensare con la richiesta di pubblico, perché non appena diciamo, la nostra collaborazione vedrà aperti i settori, sono sicuro che la città farà il sold out dello Stadio San Vito, e quindi proponiamo prima che si riempia il San Vito, ma non perché non vogliamo assolutamente elargire la partita, non vogliamo diffonderla, anche perché è in diretta su Rai Sport. Quindi abbiamo bisogno di questo sostegno. L'amministrazione comunale credo che anche in questi giorni si sia impegnata, qualcosa farà sicuramente. Il discorso sicurezza l'abbiamo detto prima, abbiamo dato tutta la nostra collaborazione, la vediamo anche dall'altro lato, non è che non la vediamo. Se in maniera sinergica siamo diretti tutti allo stesso obiettivo, e quando si lavora di squadra credo che si possono raggiungere sia risultati organizzativi che anche di gioco, come sta facendo lo staff diciamo, tecnico sul campo di gioco, nonostante la piccola sgambettata di ieri. Va bene, ci sta. Manuele, un tuo pronostico e chiudiamo su questo ritorno di domenica sera alle 20:30. Voglio dire che non ci sarà il 12° uomo in campo, sarà il 13°, 14°, 15°. È vero. Diceva la Valanga
di richiesta, un'attesa spasmodica. Io ho visto ieri sera, saltando i pali in frasta, anche parte delle partite del Siena e del Catania. Sono due grandi squadre, ma una delle due andrà via. E quindi tocca soltanto a noi. Domani c'è soltanto da giocare con estrema tranquillità, tanto cioè, il vero pericolo non è il pubblico, è la paura di dover vincere. Invece bisogna scendere in campo come sempre fa Braia con grande sicurezza e serenità. Poi aspettare il meglio che arriverà sicuramente. La differenza di squadra c'è. Grazie Emanuele per il tuo intervento. Ciao. Alla prossima, grazie ancora. Salve. Allora, vogliamo andare a vedere a questo punto gli highlights della partita, così le commentiamo. E nel frattempo, ecco, Enzo Leonetti dalla regia mi dà l'ok. Ecco qui la partita. Io direi che praticamente chi vuole intervenire lo può fare telefonando allo 0984 84 17 20. Questo è lo stadio Druso di Bolzano, una partita un po' contratta, Franco, aiutami, una partita che non si è, come dire, bloccata, ecco, bloccata. Non vado nel contro, primo tempo troppo... non vado contro il parere degli altri, sì, però io lo esprimo secondo il mio metodo tecnico, sì, il discorso. Hanno vinto la partita perché hanno letto la partita. Quindi hanno letto, come l'aveva letta Braglia. Hanno letto il Cosenza e hanno impedito al Cosenza di fare il solito gioco che nell'ultima parte di campionato aveva espresso anche in questi playoff. Non ha assolutamente pensato di giocarsi una partita in casa il Sud di Tirol, ma soltanto si è contrapposto a un Cosenza nettamente superiore. Di conseguenza io ritengo che bisogna dire che Zanetti è un bravo allenatore, sì, perché molti che hanno visto un grande Cosenza, secondo me hanno visto un Cosenza molto meno bravo delle ultime partite, ma soprattutto per demerito della squadra avversaria, la quale non ha cercato minimamente di vincere la partita, ma di poter centrare uno 0-0 che avrebbe impedito al Cosenza in casa di giocare come sa fare. Cioè, e adesso che ha vinto addirittura, il Cosenza sarà esposto al contropiede e loro, se è vero che sono una squadra che è arrivata alle semifinali dei playoff, andranno in contropiede a nozze ed è una partita delicatissima che il pubblico, che dovrà correre molto superiore al numero di tutte le altre volte, dovrà essere non il 13° ma il 20° in campo, perché sarà una partita durissima che finirà 4-0 per il Cosenza probabilmente, ma ci può stare anche una sconfitta del Cosenza. Vedi come sono preoccupato di questa che poi partita. ha segnato praticamente questo è quello che penso. Al 91esimo, stiamo vedendo e sicuramente bisogna dire gli attacchi che del Cosenza. È stato bravo anche il portiere Offredi, qui c'è un tiro di Mungo, poi vedremo il gol, perché poi io vado a leggervi i titoli dei giornali nazionali di questa mattina, ossia del Corriere dello Sport. Ecco, qui entra Cia, ex giocatore della Triestina. Era a Como, io l'ho vista a Como tanto tempo esatto, fa. quello che poi ha realizzato insieme il gol a Giosa, della perciò seguivo tutte e due. 92esimo. Qui c'è un altro tiro dalla distanza di Corsi, che è il portiere, praticamente parata plastica del portiere Offredi, e il Cosenza che nella ripresa ha fatto sicuramente meglio che non nel primo tempo e che, come dicono i giornali anche nazionali, avrebbe meritato sicuramente qualcosa di più. Qui c'è un tuffo pesce di Pascali, che è il portiere dei Vigni in angolo. Bravo Pascali, è entrato dopo 3 minuti per l'infortunio muscolare a Camigliano. Poi c'è un cross dalla destra e c'è un gol, non si è capito per quale motivo è stato annullato a Dermacu. Chi dice per fuorigioco, chi dice per un fallo, per una spinta. Qui ecco, va a terra un giocatore del Sud Tirol e l'arbitro nel frattempo aveva fischiato. E poi c'è l'ultimo attacco, un ultimo attacco, qui Costantino va giù a terra e lì ci voleva un giallo per una simulazione grande sicuro. Quando una casa, caro Franco, anche se l'arbitro Dionisi non mi è dispiaciuto. E qui c'è il gol, c'è un cross dalla destra, arriva Cia, respinge Saracco, non c'è nessun giocatore difensore del Cosenza lesto a respingere, e c'è la ribattuta in rete di Cia. Veramente, come dicevo all'inizio, come dire, una pugnalata alle spalle per il Cosenza. Qui c'è Corsi davanti che non ci arriva, nemmeno Idda che è a terra, riprende Cia e purtroppo la mette in rete. Speriamo che non costerà caro questo Cosenza Calcio. Allora, io volevo leggere, e Franco, tu hai fatto un'ottima disamina, però i titoli dei giornali di questa mattina nazionali, te li leggo subito. Il Corriere dello Sport:
Dice così il titolo: il Cosenza spreca e perde sull'unico tiro subito nell'arco dei 90 minuti. Mentre la Gazzetta dello Sport, il Sud Tirol va in orbita, Cosenza steso al fotofinish, Offredi para tutto, poi C al 91 regala l'ennesima gioia della stagione a Zanetti, dice che anche il pari sarebbe stato stretto appunto al Cosenza. Io invito chi vuole partecipare alla nostra trasmissione a telefonare allo 0984 84 17. Però diamo una lettura della... Prego Aldo e poi ancora Franco. Io do una lettura leggermente diversa da quella del mister Gagliardi al Cosenza. Prego. Nel senso che il Cosenza, è vero, non è stato il Cosenza che abbiamo visto contro il Trapani oppure contro la San Benedettese, ma era un'altra partita, era una partita che aveva una cadenza anche forte dal punto di vista della distanza. La squadra ha giocato in 20 giorni, ha giocato, quindi un pochino di stanchezza, ma più che stanchezza un pochino si è sentito l'impegno esagerato. Esatto, l'impegno esagerato, perché 2 partite col Trapani hanno sprecato tante energie. Però Braglia aveva impostato la partita che alla fine il risultato ci sta stretto dal punto di vista del risultato, ma il Cosenza poteva tranquillamente portare a casa i 3 punti, non ci sono dubbi. E quindi anche questa squadra dosava anche le forze, probabilmente preparandosi ad una partita in casa e preparandosi a... Questo è stato l'errore secondo me. Bisogna giocare partita per partita, Franco. Questa partita noi l'abbiamo persa perché purtroppo siamo stati fortemente sfortunati. C'è stato un abbassamento di quella tensione che probabilmente ci doveva essere, dovuto, come dicevo prima, a questa Sentiamo chi ha il telefono. Dal punto di vista però onestamente in casa noi dobbiamo assolutamente nei primi 20-25 dobbiamo dare uno scossone, come abbiamo fatto, dobbiamo intimorire e giocare tra i denti. Grazie Aldo, sentiamo chi ha il telefono, per favore gli interventi molto concisi perché abbiamo tante telefonate, abbiamo anche tante mail che andrò a leggere. Vediamo chi ha il telefono, pronto? Salve. Può alzare la voce per cortesia, chi è? Salve, sono Claudio da Cosenza. Dica, vuole fare una domanda agli ospiti? Sì, volevo fare una considerazione anche rapida su 2 motivi, anzi su uno in particolare, perché della partita penso che sia inutile parlare perché la partita è stata sì, vabbè, l'abbiamo già detto. Sfortunata, al di là di tutto, perché Vero. per tutte le occasioni che abbiamo avuto noi rispetto a quello che invece hanno fatto loro, in realtà queste partite si chiudono sull'1-0 una volta su 10. Ma detto questo, volevo fare una considerazione semplice sull'aspetto della tribuna che ancora non hanno aperto e della curva. Io sono un tecnico, ma tecnico come ingegnere, adesso non voglio avere la presunzione di avere ragione perché non so come in realtà stanno gestendo la cosa, però una domanda la faccio. Prego. Mi sembra molto strano, c'è la colpa di qualcuno, sul fatto che nella partita precedente con la San Benedettese siano arrivate 10.000 persone. Ora la sostanza, ciò che in città si respira, l'aria che si respira in città è evidente che sia un'aria paragonabile a quella dell'88 della Serie B di marzo. E la domanda che mi pongo è questa: ma com'è possibile che dalla partita della San Benedettese sono passati tutti questi giorni e non ci si sia preoccupati di fare delle verifiche per eventualmente coprire e accettarsi in un eventuale, come sta accadendo, afflusso estremo del pubblico, di potersi già preoccupare all'epoca di poter aprire eventualmente una tribuna bicoperta e una curva nord? Perché dal punto di vista strutturale, diciamocelo tutto, sicuramente problemi non ce ne sono, anche perché se no non avrebbero fatto entrare i tifosi della San Benedettese. Dal punto di vista della sicurezza sì, magari dovrà essere fatto qualcosa in più nell'ambito della sicurezza, ma perché non si ci è pensato già dalla partita della San Benedettese o qualche giorno prima? Grazie, c'è anche una mail. Questi giorni. Grazie signor Claudio, c'è anche una mail che leggo perché la aggiungo alla sua, per l'amico Luca Giordano, e ve la leggo subito, dunque dell'avvocato Scarpelli. L'avvocato Scarpelli, che salutiamo, vecchio tifoso del Cosenza, Gino Scarpelli, dice: buonasera, vi chiedo, la tribuna nord è stata realizzata ben dopo le altre strutture, quindi si riferisce alla curva.
e una domanda per Luca Giordano. La tribuna A e la curva sud sono agibili, qual è il problema allora della curva nord? È pericolante? Quali accertamenti devono essere seguiti? E mi pare che qui collima il discorso con questo ingegnere che chiama. Grazie e forza lupi. E poi invece c'è un altro, diciamo, di un tifoso del Cosenza che salutiamo, Giuseppe Tomasi, forza lupi, ieri ha visto giocare bene la squadra, ribalteremo il tutto nella seconda partita, quella di ritorno, e dice che praticamente lui crede nel Cosenza, così come ci crediamo pure tutti noi, in un ribaltamento della situazione. Salutiamo Giuseppe Tomasi. A te la parola, Luca. Allora, hai sentito sia l'ingegnere che appunto ti ho letto anche quello che ha scritto l'avvocato Scarpelli. Allora, intanto mi rimane impressa l'ultima cosa, che speriamo tutti nel ribaltamento del risultato, che è chiaro, ce lo auspichiamo. Allora, no, io voglio rispondere al collega, voglio rispondere anche alla mail dicendo questo, che intanto i lavori che, come dicevamo, il Comune ha intrapreso a novembre sono diciamo dei lavori che attualmente e anche la società del Cosenza Calcio aveva messo in conto, perché hanno rimodificato, rimodulato alcuni settori. Intanto con la San Benedettese dobbiamo dire che è vero che sta aperta la curva nord, ma con una destinazione diversa, che era quella al pubblico ospite, ovvero la destinazione che progettualmente il Comune ha considerato appunto negli ultimi lavori di revamping che ha intrapreso appunto a novembre. Adesso la situazione è diversa, cioè la destinazione della curva nord viene rimodulata per il settore, diciamo, per i locali, e quindi è vero, sono stati previsti questi lavori, però come dicevo prima necessitano di una tempistica, necessitano di piccoli adeguamenti, necessitano di valutazioni, necessitano di sopralluoghi. Diciamo, il tempo dei play-off, così come organizzati dalla Lega, purtroppo sono, diciamo, anche questi programmi che vogliamo fare, intanto sono legati a risultati e a situazioni, diciamo, anche da seguire costantemente. Anche un risultato, anche quello di ieri, vi posso assicurare che cambia dal punto di vista della gestione della sicurezza. Possono cambiare delle cose, perché se ieri sera avessimo vinto 4-0 sicuramente la situazione sarebbe stata Dovevamo diversa. spostarci all'Olimpico probabilmente. Esatto. Dovevamo spostarci al San Paolo all'Olimpico. Allora, vediamo chi è al telefono, mi fanno segno dalla regia. Pronto? Pronto, buon pomeriggio, sono Franco da Cosenza. Buon pomeriggio Franco, dica. Volevo fare una domanda al bravissimo Gagliardi, volevo dire cosa scatta in dei giocatori giocare davanti a 18-20 mila spettatori. Io dico, lei anche lo capisco come uno psicologo, c'è bisogno di giocatori con grande personalità, perché penso o faranno una gran partita oppure non regge la pressione. Cosa scatta? Cioè, mi può fare un paragone tra i giocatori del Bolzano e i giocatori del Cosenza? Grazie e complimenti. Grazie a lei per essere intervenuto. Vai, mister. Ma è una domanda a cui si risponde guardando il Cosenza. Allora Franco, mi dicono che c'è la pubblicità, risponderai subito dopo. Linea ad Enzo Leonetti, grazie. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleeuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo. Terza ed ultima parte, qui i telefoni oggi, ognuno vuole sapere, giustamente. Facciamo rispondere a Franco Gagliardi, però risposte concise, perché speriamo di riuscirci. Ti ha fatto una domanda molto intelligente, il signore che ha telefonato prima. Cosa occorre? Io riparto da quello che è scattato nel Cosenza nel momento in cui non sperava minimamente di fare questi ultimi play-off. Sì. Nel modo in cui la sta facendo. Ciò vuol dire una partita persa contro il Rennes, e ribadisco, ma non voletemene, no. No, per carità. È da lì che è partito il tutto, sì. È da lì che la squadra, che io considerava a monte una delle più forti, e la considero ancora di più una delle più forti, gestita benissimo, ha trovato tutte quelle coordinate per poter fare questi playoff come li sta facendo. Domenica, per la prima volta,
contro una squadra che non ha cercato la vittoria in casa, ma ha cercato soltanto di arrivare alla fine per 0-0, non siamo stati capaci di modulare il discorso tattico che potesse non far perdere la partita al Cosenza, anche se, ribadisco, è troppa la superiorità del Cosenza in termini generali per poter dire che abbiamo creato 2 o 3 occasioni da rete, ci sono state le uniche occasioni, ma loro questo se l'aspettavano. Ma a quante volte durante la partita, Cenamo che è attento, voi che siete tutti attenti, vi siete detti ma non c'è nessuno da parte del Sud di Tirolo, in attacco, perché in attacco, no? A chi la danno? Ma non gliene fregava niente di poter portare la partita a 0-0 fino alla fine, perché non hanno così permesso a Okereke o quelli che hanno fatto nell'ultimo periodo in spazi larghi tutto quello che c'è da fare su quei lampi del nostro centrocampista che tu mi hai subito evidenziato, quel solito gioco che magari ti ha visto vincere quasi stentatamente in casa, e nessuno può dimenticare la Leonzio, 2-1, a stessa Casertana, no? Però poi hai vinto perché sei superiore. Però non è che, però dove hai giocato da Cosenza superiore che merita la Serie B? Quando sei andato fuori casa, che quelli hanno dovuto per forza vincere e tu l'hanno papagnati alla grande, evidenziando e sciorando un calcio di prima categoria. E lì, ieri, io devo dire, Zanetti è stato bravo, è uno dei miei prossimi allenatori che andrò a seguire. Zanetti, l'ex giocatore dell'Ascoli che allena il Sud Perché lui non se n'è fregato proprio della propria squadra, ha guardato la sua e ha detto il Cosenza è troppo forte, io devo finire la partita 0-0 per poi tentare le verticalizzazioni che mi hanno fatto intravedere in alcuni momenti, di saper cercare queste verticalizzazioni in funzione di una squadra come la sua che è coperta. Però in casa del Cosenza farà vedere che accompagnerà molto più di quanto non ha fatto. Benissimo, delle domande mi arrivano dei messaggi per Luca Giordano. Intanto i diversamente abili mi chiedono da quando possono ritirare i biglietti con la regolare richiesta e poi, se è possibile, anche i colleghi della stampa, aprire i cancelli per permettere l'ingresso a chi porta telecamere eccetera, computer come noi, se c'è possibilità per chi fa i collegamenti eccetera, se c'è possibilità di aprire i cancelli almeno un paio d'ore prima, la partita è alle 20:30, intorno alle 18:30, 18:40, non lo so. 2 domande, diversamente abili. Allora, diversamente abili, come diciamo, la prassi di queste partite sono organizzate dalla Lega, quindi noi attendiamo l'amministrativo della Lega che l'ispettore, controlla è un i attimo. documenti, dopodiché possono essere messi e rilasciati dal nostro circuito. Quindi io mi azzarderei a parlare della giornata di sabato, sabato tarda mattinata o nel pomeriggio. Quindi per poi andare è stato fino molto alla chiaro partita. Luca Giordano, sabato tarda mattinata o sabato primo pomeriggio appena apre lo store. Per quanto riguarda i cancelli, ci sono un sacco di telefonate. Per quanto riguarda i cancelli, per questa partita sicuramente si lavorerà per aprirli tra le 18 e le 18:30, salvo le complicazioni che possono emergere, problemi tecnici che si possono risolvere nel giro di un quarto d'ora e dare, diciamo, grazie a Luca tolleranza. Giordano, preciso come al solito e puntuale. Telefonata, chi ha il telefono? Buonasera, sono Michele Caruso. Michele Caruso, buonasera, se può alzare un po' la voce per favore, grazie. Buonasera, senta, sono Michele Caruso, io seguo la vostra trasmissione da 20 anni. Sì? Chiedo scusa, seguo la vostra trasmissione da 20 anni, voglio farvi solo un piccolo appunto. Tra tanti tecnici, tra tanti tifosi storici del Cosenza, perché Franco Gagliardi? Nel momento che dobbiamo essere positivi, che cosa facciamo? Andiamo ad andare a fare critica su una squadra meravigliosa che sta facendo una cavalcata che sta entusiasmando l'intera città, e il buon Franco Gagliardi che non ha trovato spazio nel Cosenza, è andato a Rende, cerchi in poche parole di trovare un pochettino il pelo nell'uovo. Solo questo. Ma non mi pare che sia stato critico. Non mi pare che sia stato critico, anzi. Michele, ti conosco bene, sei uno che sei legatissimo, fortemente legato al Cosenza, tifoso al MAS, ma guarda che Franco Gagliardi ha detto il contrario, ti devo contraddire perché, anzi, io ho detto pure che avevo qualche, però Franco ha fatto un'analisi perfetta. Ma il confronto è bello per questo, perché Franco Gagliardi non ha assoluto, anzi, lui secondo me è uno dei primissimi tifosi del Cosenza, per cui ti pregherei di rivedere la tua posizione, perché assolutamente questa volta tu sai che ti voglio bene, ti stimo, non posso essere d'accordo con te e condivido quello che ha detto Franco, avendo fatto, quando parlo di un distinguo, ma non distinguo più che altro dal punto di vista fisico del Cosenza, che ci può anche stare dopo 20 partite.
Vorrei intervenire io per l'amico che ha telefonato prima, Michele, hai detto che si chiama. Michele Caruso, è un ragazzo eccezionale. Sì, benissimo, lo salutiamo. Può darsi che ci conosciamo sicuramente. Allora, Franco Gagliardi, l'assunto è questo, ha detto che la superiorità tecnico-tattica del Cosenza si è toccata con mano, che l'allenatore loro, che è un allenatore che lui seguirà per il futuro, perché lui è un capo scouting, lo sappiamo tutti del Rente, può darsi che oggi è a Rente, domani sarà da qualche altra parte, quindi seguirà questo Zanetti, che io lo ricordo quando giocava nel centrocampo dell'Ascoli. Detto questo, ha detto ma lì davanti non c'è nessuno, diceva spesso il telecronista e il collega Stefano Bizzotto. In effetti questo Costantino, che 2 o 3 volte si è tuffato, doveva essere anche ammonito per simulazione, non mi pare che abbiano avuto delle grosse occasioni, proprio perché il Cosenza ha giocato bene. Loro hanno aspettato il Cosenza, proprio perché, da quello che ha detto Franco Gagliardi, e correggimi Franco se sbaglio, inferiori dal punto di vista tecnico-tattico. E poi alla fine hanno trovato quel jolle. Ma signori miei, l'ha detto anche Braglia nel dopo partita, dobbiamo prendercela con noi stessi, perché la prima corsa e poi Id non sono stati immediatamente capaci, perché quando un portiere devia e si butta e spinge con le mani, deve esserci un difensore pronto e lesto a ribadire la palla altrove. Questo è il concetto di Franco. Io penso che al ritorno sarà completamente diverso. Chiaro che il Cosenza non deve, come dire, andare a testa bassa e magari allo sbaraglio, perché potrebbe essere deleterio, come ha sottolineato mister Gagliardi, perché loro sono molto forti in contropiede. O mi sbaglio, mister? Questo è l'assunto? Ognuno può dire quello che vuole, mi dispiace soltanto che l'attacco alla persona non è l'attacco all'allenatore. Io per certi versi posso essere stato anche chi ha detto come la pensa sulla partita giocata, senza farmi trasportare dall'enfasi o dalla voglia di dire benissimo quando si è perso una partita. Giusto. Questo può servire, e qui non sono un tifoso di strada probabilmente, un po' di panchine in seriale, assolutamente, pure, no? Può servire anche a chi sta dirigendo benissimo il Cosenza di prendere e considerare quello che può dire un povero scarso come Franco Gagliardi. Benissimo. Questo è il concetto. Telefonata, pronto? Ah, non c'è telefonata, avevo capito male. No, dice, allora io sono convinto che non ho parlato sicuramente con il tifoso, che ha detto la sua e mi sta anche bene, perché no? Però, se mi invitano io cordialmente verrò sempre qui a parlare sia del Cosenza, sia del Rende sia di altre squadre. No. Però nello stesso tempo quando verrò non mi lascio condizionare da chi eventualmente di calcio ne ha visto pochissimo, alla luce della mia esperienza, e dirò sempre per il bene del Cosenza, delle squadre che rappresenterò, per poter migliorare, questo lo farò sempre. Grazie Franco, vediamo se c'è qualche telefonata. Pronto? Pronto? Cauda la linea forse. Pronto? Se non risponde nessuno dall'altra parte, chi parla? Pronto, buongiorno, sono Pasquale da Cosenza. Buongiorno signor Pasquale, dica. Siccome ieri ho visto che mancheranno Camigliano... Sì, lo stavo per dire, le dico subito, comunque lo diciamo a beneficio dei telespettatori, Dermaco è stato squalificato e Camigliano purtroppo ha un problema muscolare, quindi non recupererà per domenica. Dall'altra parte mancherà Sgarbi, il difensore centrale che era in diffida ed è stato squalificato anch'egli. Prego. Dovrebbero giocare Pasqualoni... E questo lo deciderà il mister, io penso che No, perché secondo me, io vedo molto male Pascali, lo vedo molto agitato, sì, c'è una grande esperienza, però mette un po' ansia nella difesa quel giocatore e può fare grandi colpi di testa davanti alla porta, grandissimi, poi in difesa può fare anche delle... Queste sono delle valutazioni che farà poi mister Braglia. Io lo Braglia. vedo proprio agitato, è un giocatore che dovrebbe essere... Adrenalinico, lo vede un po' adrenalinico. Ai compagni più che essere agitato. Però ieri ha sfiorato il gol, in 2 occasioni, Pasquale. E poi ho visto al centrocampo è mancato Bruccini e il napoletano là che si dice che è già andato al Crotone. No, chi dice al Crotone, chi a Lecce lo seguiremo, così come dicono di Tutino, ma in questo momento di calciomercato se ne parla a volontà. Prego Aldo. Secondo me il Cosenza ieri è stato imbrigliato, ma ho visto che molti giocatori si sono adeguati al ritmo loro e non hanno imposto, come a San Benedetto e alle altre parti, il loro ritmo. Quindi secondo me è una questione mentale pure più che fisica. Secondo me devono resettare tutto e riprendere da zero, secondo me, perché questa è una squadra
molto pericoloso. È pericolosa, sì, è pericolosa, non da bisogna fare un sottovalutare. gol nei primi 15 minuti perché se no, deve fare come Roma a Barcellona, la partita perfetta, se no non vincerebbe. Grazie per essere perché loro intervenuto. possono fare un gol del 2-1 ed è finito tutto, grazie. Grazie per essere intervenuto Aldo Cenamo, vai. Al signor Pasquale vorrei dire che chiunque domenica andrà in campo avrà l'adrenalina giusta per essere cattivi, calcisticamente parlando, perché domenica bisogna essere cattivi, per cui chiunque va in campo, e il mister Braglia ha le leve giuste, anche gli elementi giusti da mettere in campo al posto sia di Del Maco che di Camigliano, perché il Cosenza ha una bella rosa, una buona rosa, e quando sono stati chiamati in campo anche i panchinari hanno dimostrato il valore. Certo, Del Maco è un giocatore di categoria molto superiore, per cui sarà, però onestamente io penso che il Cosenza domenica a sera con il pubblico, con la cattiveria giusta, porterà a casa il risultato e noi andremo a Pescara, perché meritiamo di andare a fare questa, anche perché andare a Pescara ci potrebbe essere poi una sorpresa dopo la partita di Pescara, poi ne parliamo dopo. Non precipitiamo gli eventi, io sono d'accordo anche con gli amici di Antonio Lizzi che ha scritto sì l'entusiasmo eccetera, però una partita per volta, e poi ieri sera come volevasi dimostrare abbiamo messo poi su Facebook, perché purtroppo non sempre le ciambelle tutte riescono col blu. Ci può anche stare una sconfitta, Franco, esattamente, di misura però, ci può stare una sconfitta, certo non ci voleva, però ci può gli stare. eventi sono quelli intanto di capire con queste riunioni, perché come ha detto e ha sottolineato l'amico Luca Giordano, responsabile della sicurezza del Cosenza Calcio, si andrà quasi certamente all'apertura della curva nord e della tribuna bicoperta, quindi questo è già un passo grossissimo in avanti. Dovremo poi ringraziare il prefetto, il questore, la prefettura, la Digos, la polizia e tutti quanti. Ok, telefonata, pronto? Pronto? Sì, chi parla? Buonasera, mi chiamo Paolo. Paolo, buonasera Paolo, dica, vuole fare qualche domanda agli ospiti? Sì, volevo intanto dire a mister Gagliardi che non moltissimi anni fa un signore che si chiamava Raffaele Turano mi disse: questo ragazzo sarà un bravo calciatore ma diventerà un grande allenatore. Sì. Se lo ricorda il signor Turano? Sì, come no. Vedo che anche lei è un po' commosso. Ricordi, vecchi ricordi. Mi danno fastidio, mi dà fastidio. Senta, il cosentino che non conosce l'anima del cosentino, del proprio vorrei conterraneo. essere un po' non pessimista, però volevo dire non sento. Posso continuare? Prego, la stiamo ascoltando, prego. Chiedo scusa. Dicevo, io l'ho vista la partita chiaramente, ma io ho paura di questa squadra. È una squadra che si chiude nell'area piccola e gioca benissimo. C'ha quel Vinetto che lo abbiamo già incontrato contro il Crotone, con Lecce, e lui dirige la difesa, Vinetto, quel ragazzo di colore. Esattamente. Poi c'ha Offredi, scuola Milan, che ha giocato nell'Avellino, un grande portiere. Assolutamente, e quindi io insomma sono un po' preoccupato, però insomma starei molto molto attento alle ripartenze. Solo questo, volevo sapere cosa ne pensa mister Gagliardi. Grazie mille. Grazie per essere intervenuto, grazie. Mister Gagliardi, la risposta al signore si chiama? Ha detto che si chiama? Mi ricordava Turano, perciò lo ricordiamo come un amico di Turano. Un amico di Turano, benissimo. Io è bravo anche perché si vede che è stato sui campi di calcio, sì, vicino a chi. Si vede. È preoccupato, però io voglio anche scemare un po' quello che può aver pensato qualche altro. No? Io sono preoccupato in funzione di una partita che deve essere giocata. Ho fatto le mie considerazioni tecniche, ammesso che possa farle, però seduto chiaramente, non mai interessato in maniera particolare. E ho detto che il Cosenza è nettamente superiore, lo ribadisco, questo lo dico dall'inizio del campionato. Ha trovato in un certo momento del campionato il feeling giusto per evidenziare tutta la sua forza, e di questo va a merito dell'allenatore, dei tecnici, della società che hanno saputo assemblare questa squadra. Oggi si trova a dover affrontare questi playoff. Se ci è trovato in un momento in cui ha recuperato tutto, le sue forze, e l'allenatore è riuscito a capitalizzare tutte le qualità della rosa a disposizione. Purtroppo, quello che ho detto prima, no? Contro a una squadra che sicuramente, così come il Cosenza, è una squadra forte. I nomi sono quelli che sono, uno che vede le partite o gira i campi di calcio della Lega Pro, li può ritrovare in questo Sud di Tirol. No? La sconfitta
non ci stava per quel che riguarda, per quel che si è visto in campo. Il Cosenza meritava assolutamente di vincere, però dato che non ha vinto e invece ha perso, io dico bisogna guardare questa partita da tutte le angolazioni. Perché si è perso? Qui ci sono già quelli preposti, e mi rifaccio all'allenatore e tutto l'organo tecnico di questa squadra, che sono capacissimi di poter dare soddisfazione attraverso la buona lettura della prossima partita, guardando quella che hanno perso. E perché? Perché la squadra di questo Cosenza può aspirare certamente e deve arrivare a quelle che è una finale a Pescara, perché è lì che poi eventualmente tutto un corso della storia che manca da tanti anni per un Cosenza in evidenza alla grande può aprirsi, perché quest'anno è l'anno che deve essere centrato questo obiettivo. Grazie Franco, e arriva un messaggio, un WhatsApp di Kevin Marulla che salutiamo. Dice: caro Franco, ribalteremo il risultato, ci crediamo tutti, ieri abbiamo chiedo scusa, subito un furto. Questo è Kevin Marulla, quindi sono appena rientrati. E poi c'è l'amico Massimo Dione Salvi, dice: peccato per la sconfitta immeritata, a questo punto spero regga la condizione fisica Franco Gagliardi, perché i lupi dovranno fare un ulteriore sforzo non da poco conto. Questo è quanto ci scrive l'amico Massimo Dione Salvi. Io un'altra cosa ribadisco, scusami, prego, guarda, io ti do sempre la parola ben volentieri, perché sei capace di dire sempre quello che bisogna dire. Anzi, ti conoscevo molto più facineroso un tempo, invece oggi sei pacato, oculato e competente. Grazie. E devo dire in sostanza che quello che ha detto il signore per quanto riguarda le condizioni fisiche è da considerare, anche perché nell'ultima parte determinate squadre che non hanno giocato nella prima parte dei playoff erano handicappati perché mancava la gara, mancava loro la partita. Oggi però, dopo 1 o 2 partite fatte, queste che magari poi il Cosenza andrà a affrontare all'ultima partita, avranno nelle gambe la giusta misura, la giusta forza al momento opportuno. Il Cosenza invece riteniamo sempre che ha dovuto svolgere un playoff, anche se vincente, massacrante, dove ha trovato un'identità fortissima che probabilmente ha pagato un poco, almeno per quel che riguarda la brillantezza che non abbiamo visto nella partita del Sud di Tirolo. Grazie, grazie. Ricordo il numero di telefono perché siamo nei minuti finali: 0984 84 17 20. Nel frattempo Enzo dalla regia, prima della telefonata, se mi mandi la grafica delle 2 partite che si sono giocate ieri, perché come sapete il Siena ha battuto poi il Catania per 1-0 con un gol di Marotta, mio carissimo amico ai tempi del Bari, di testa. Vediamo se abbiamo la grafica, così la andiamo a leggere. Ecco qua: Siena-Catania, come dicevo, 1-0 e Sud Tirol Cosenza 1-0. Le partite di ritorno si giocheranno poi il 10 giugno, domenica, con inizio alle 20:30. C'è molta gente che ha puntato sul Catania, molta gente che ha puntato sul Siena. Sono veramente delle gare bellissime al Cardiopalma, così come quella che si giocherà al San Vito Marulla domenica alle 20:30 tra il Cosenza e il Sud Tirol. Vediamo chi abbiamo in linea. Pronto? Allora, buonasera, sono Mario. Buonasera Mario, dica. Siccome c'è adesso la TV, sono arrivato adesso, e l'altra curva sarà riaperta, si sa qualcosa? C'è qui il responsabile della sicurezza del Cosenza Calcio, se vuoi fare un bis per l'amico che ha telefonato adesso, vuoi ripercorrere quello che abbiamo detto all'inizio? Come no, brevemente stiamo lavorando per farla aprire, tutti gli organi competenti sono nella direzione giusta per farla aprire. Si attende un'ultimazione di alcuni dettagli che non dovrebbero creare nessuna difficoltà, quindi siamo fiduciosi che nella serata, domani mattina al massimo, avremo l'ok da parte di chi ce lo deve dare, ovvero la prefettura, di concerto con l'ordine pubblico. Grazie, grazie Luca Giordano, grazie Luca Giordano, attendiamo. Grazie a lei, abbiamo chiuso con le telefonate, abbiamo avuto tanti messaggi, grazie a lei. Aldo, a chiudere tu e poi Franco Gagliardi gli daremo poi il diritto di replica, perché poi Franco ci stanno le cose. Franco ha detto cose giuste sulle quali mi trovo pienamente d'accordo, e dobbiamo dire soltanto che da questo momento in poi deve partire, per quanto riguarda i tifosi, un certo clima di serenità, di stemperare tutte le cose. La squadra deve stare tranquilla, non deve sentire forte la pressione che ci può esercitare, e il mister Braglia sa come gestire queste ore, questi giorni, e quindi sa anche come recuperare un po' di energie, perché di energie c'è assolutamente bisogno. La cattiveria giusta dal punto di vista sportivo e calcistico è quella che
che ti può consentire di battere questa squadra. Ricordiamo che questa squadra, è vero che il campionato dove ha giocato questa squadra non è quello nostro, però il Padova ha subito 27 gol, questa è la seconda difesa, 28, per cui ha una buona difesa, mancherà lo squalificato Sgarbi, Franco Gagliardi che ci tagliano. Quindi stiamo calmi, tranquilli, Franco, 30 secondi, andiamo a chiudere. Avete una buona trasmissione, avete degli ascoltatori anche capaci di poter porre delle domande. Io sono convinto che da qui deve partire l'incitamento al Cosenza per poter centrare un obiettivo che manca da tanto tempo. Vero. Siete capaci di poterlo fare, sono capaci gli ascoltatori di poter seguirvi sempre. Io sono convinto che domenica sarà una partita brillante che metterà in evidenza tutta la forza del Cosenza, perché a guidare questo Cosenza ci sono delle persone eccezionali. Grazie Franco Gagliardi. Allora ringraziamo Luca Giordano per quello che ci ha detto. A voi, speriamo di avere nelle grazie. prossime ore questo ok definitivo per la tribuna bicoperta e per la curva nord. Grazie al nostro opinionista Aldo Ceno. Grazie a voi. E grazie al mister Buonasera. Gagliardi che sarà con noi anche prossimamente, sperando di andare avanti con il Cosenza Calcio e naturalmente con le trasmissioni. Da parte di Franco Segrete è tutto per questo replay speciale. Noi ci rivedremo insieme a Silvia Iulianelli, che salutiamo, lunedì prossimo sempre alle ore 15. Arrivederci e grazie per l'ascolto. Grazie. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Teleeuropa Network ti segue ovunque. Disponibile per tutti gli utenti Android e Apple. Ti aspettiamo!